Juvenilia Pollenza, 114 Duccio Marsili, Menzana Incorporo e Sano Siena, 390 Cristian Sartorato, gruppo Cosmo Noale, 20 Daniele Pellizzon, patinatori Spinelli. Partenza valida. E' subito Duccio Marsili, Angeletti e Andrea. Diffida, disqualifica per il 322. Correggiamo, diffida disqualifica per il 302. Era la diffida disqualifica. Ultimi metri. Arrivo. Titolo italiano Andrea Angeletti, rotellistica a settembre dal San Severino. Medaglia d'argento, Danny Sargoni, Juvenilia Pollenza. Medaglia di bronzo, Cristian Sartorato, gruppo Cosmo Noale.